questo nuovo video tutorial voglio mostrarvi come realizzare questo fantastico twin set composto da giacca più canotta. La canotta vi dico già che è corta perché io voglio indossare questo twin set soprattutto sopra questa gonna a vita alta e sopra anche due pantaloni a vita alta che ho e che si abbinano benissimo con questo colore che ho scelto. Ho deciso di chiamare questo twin set tiramisù, questo perché il filato che ho utilizzato si chiama proprio tiramisù e io ho utilizzato questo colore che è dark red, è un colore rosso molto intenso. Sul sito però oltre a questo colore trovate anche altri colori come questo fantastico azzurro o anche il nero o il bianco, c'è anche uno fragola e altri colori sempre bellissimi e c'è anche il tiramisù sfumato. Però vi dico già, per queste due creazioni che sono una taglia S io ho utilizzato tutta la cake. Ora se voi siete una taglia M o L dovreste andare a prendere due cake, potete prendere due cake, però della seconda cake soprattutto se siete una taglia M ve ne avanzerà parecchio, quindi il mio suggerimento è quello di andare invece a unire un altro filato, ossia il cotton baby soft. Vedete la colorazione è quasi identica e quindi potreste fare la canotta alternando i due filati. I motivi sono 5, quindi voi ogni 5 giri potreste cambiare il filato in modo tale da alternare questi due colori e fare in modo appunto da utilizzare una sola cake e due di questi filati, due gomitoli di questo filato, ossia il cotton baby. E come potete vedere c'è anche il nero o c'è anche questo blu che potreste alternare all'azzurro. Questo se non volete prendere due cake. Taglia L potete fare la stessa cosa, potete andare a prendere una cake, però in questo caso io vi consiglio di andare a prendere 3 di questi gomitolini del cotton baby soft, di cui vi lascio comunque il link in descrizione. E magari oltre a fare la canotta potreste fare anche la rifinitura, ossia i 3 giri di bordo di maglie basse sempre con questo filato per richiamare appunto la lavorazione, oppure come vi ho detto andate a prendere due cake. Io ho lavorato sempre solo con l'uncinetto del numero 4,5 e vi dico già che questa, la canotta, come potete vedere, ecco qua vi faccio vedere prima la canotta, si lavora in giri di tutto tondo partendo dal basso fino ad arrivare agli scalfi. A quel punto si divide la parte dietro dalla parte avanti, si fanno dei giri sempre a destra e a sinistra e poi le spalline, in modo tale da avere questo scollo molto largo e perfetto appunto da utilizzare anche in estate. Per quanto riguarda invece la giacca, la lavorazione è quella a T, ossia si vanno a fare due pezzi uguali, quindi si montano le catenelle, o io vi faccio vedere un'altra tecnica che ho utilizzato per fare le maglie alte, ossia il primo giro si va a lavorare prima un pezzo, quindi le catenelle corrispondono alla lunghezza della giacca che va da avanti fino a dietro, e poi si lavora la manica, si va a fare poi un pezzo uguale montando lo stesso numero di catenelle o di maglie alte e poi si va a fare la manica e poi si vanno a cucire dietro due pezzi che vengono rifiniti poi con 3 giri di maglie basse. Quindi semplicissima. La lavorazione, i 5 giri sono uguali, ma che se in realtà per quanto riguarda la giacca abbiamo una piccola modifica per quanto riguarda i giri con gli archetti, che li ho fatti un po' più piccoli in modo che venga meno forato rispetto alla canotta. Come vi dicevo, la canotta la potete fare anche più lunga, in quel caso però mi raccomando, se siete una taglia S andate a prendere un gomitolo del cotton baby in più, magari potete fare solo il bordino iniziale, quindi i primi 5 giri con il mix baby, con il cotton baby soft, e poi andate a lavorare con il tiramisù. Quindi detto ciò, spero che anche questa creazione vi piaccia, che desiderate realizzarla, e se così come sempre mi raccomando mandatemi poi le vostre foto o sulla mia pagina Facebook Uncentando con Elsa o sul gruppo Facebook La Libertà di Incentare e Sferuzzare, oppure potete taggarmi su Instagram dove mi troverete come Elsa Faccio. E noi come sempre ci vediamo poi al prossimo video tutorial. Realizzare il nostro twin set, ossia canotta con giacca, io ho deciso di utilizzare il filato della Stanley Yan linea tiramisù. Il colore che ho scelto io è questo splendido rosso, ma come potete vedere abbiamo anche questi due colori e sul sito ne trovate anche altri. Vi ricordo che oltre al tiramisù a tinta unita c'è anche il tiramisù sfumato se volete realizzare le due creazioni con lo sfumato. Allora, per quanto riguarda la lavorazione, iniziamo partendo dalla canotta. Vi dico già che avremo due tecniche di realizzazione diverse per le due creazioni, ma il punto
contenuto sarà sarà lo stesso, cambierà solamente 2 giri, ma cambierà di pochissimo, poi ve ne accorgerete quando andremo a fare la giacca. Comunque lavoreremo sempre con l'uncinetto del 4,5. Io qui faccio vedere un piccolo campione per realizzare la nostra canotta. Vi dico già che io per la canotta vera e propria io ho montato 84 catenelle, lavorando però con le catenelle con l'uncinetto numero 5, quindi mi raccomando, le catenelle fatele con l'uncinetto numero 5 e poi andiamo a lavorare col 4,5 in modo tale che sotto non ci stringa. Altra cosa, io non farò una canotta lunga, anche perché questo twin set io lo voglio indossare soprattutto sopra una gonna e dei pantaloni a vita alta, quindi non devo fare la maglia troppo lunga né tantomeno la giacca, però voi rispetto a me potete fare tranquillamente più lunga. Detto ciò, quindi possiamo andare a fare la nostra lavorazione. Vi ho detto, scusatemi, no, il multiplo su cui andiamo a lavorare è un multiplo di 3, quindi io ho montato 84 catenelle, però mi raccomando, per la taglia più grande della mia andate a realizzare dei motivi in più. Io direi per una taglia M montate almeno 4 motivi in più, ogni motivo è un multiplo di 3, quindi andate a montare almeno 12 catenelle in più rispetto a me, o anche se tendete che è comunque troppo stretta, andate ad aumentare di ulteriori catenelle. Taglia L stessa cosa, montate almeno 6 motivi in più rispetto a me, visto che comunque la lavorazione è un multiplo di 3, quindi sono poche catenelle. Come sempre io vi dico, misurate la circonferenza dei vostri fianchi o del vostro seno e andate a mettere tante catenelle fino ad arrivare a quella circonferenza, rispettando comunque il multiplo di 3. Quindi possiamo adesso veramente andare a fare il nostro primo giro, che è semplicissimo, perché andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, e in ogni catenella andiamo a fare una maglia alta. Quindi mi raccomando, in questo caso dovete contare bene le catenelle, perché poi se avete sbagliato e non vi trovate con un multiplo di maglie alte di 3, quando andremo a fare il nostro terzo giro non vi troverete. Quindi ripeto, andiamo a fare come primo giro una maglia alta sopra ogni maglia alta. Allora, sto terminando il primo giro, ho fatto l'ultima maglia alta, entro nella terza catenella e vado a fare una maglia bassissima. Secondo giro uguale al primo, andiamo a fare 3 catenelle e andiamo a fare una maglia alta sopra ogni maglia alta, quindi anche il secondo giro semplicissimo, maglia alta sopra ogni maglia alta, e continuiamo così fino ad arrivare a finire il giro e poi vediamo come iniziare il nostro terzo giro. Mi raccomando, prima di chiudere il giro andate a controllare di avere un multiplo di maglie alte e un multiplo di 3. Sto per terminare anche il secondo giro, ho fatto l'ultima maglia alta, entro nella terza catenella e vado a fare una maglia bassissima. Terzo giro, o ci alziamo con una catenella o andiamo direttamente nella maglia alta e facciamo una maglia bassa. 4 catenelle, 1 2 3 e 4, saltiamo 2 maglie di base, entriamo nella terza, andiamo a fare una maglia bassa e ripetiamo 4 catenelle, si saltano 2 maglie alte, si entra nella terza e si fa una maglia bassa, 4 catenelle e di nuovo saltiamo 2 maglie alte, entriamo nella terza, andiamo a fare una maglia bassa. Dobbiamo fare questo quindi per tutto il nostro terzo giro. 4 catenelle, si saltano 2 maglie di base, si vanno a fare si va a fare una maglia bassa. Faccio con voi tutto il giro perché tanto per me è piccolino, quindi 4 catenelle, si saltano 2 maglie alte e si va a fare la maglia bassa. Fatto questo per tutto il giro, ci troviamo a fine giro e andiamo a realizzare 2 catenelle, prendo il filo, entro nella maglia bassa iniziale e vado a fare una maglia alta, e abbiamo terminato così il terzo giro. Possiamo andare a fare il quarto giro, entro nell'archetto formato e vado a fare una maglia bassa e di nuovo 4 catenelle, 1 2 3 e 4, vado dove ho l'archetto successivo e realizzo una maglia bassa, 4 catenelle, archetto successivo, maglia bassa, e continuo questo per tutto il mio quarto giro, quindi 4 catenelle, archetto successivo, maglia bassa, 4 catenelle, archetto, ne ho fatte 3, 4 catenelle, archetto successivo, maglia bassa,
4 catenelle, archetto successivo, maglia bassa, 4 catenelle, archetto successivo, maglia bassa, 4 catenelle, termino il giro entrando nella maglia bassa e facendo una maglia bassissima. Quindi anche il quarto giro è stato fatto. Andiamo a fare il nostro quinto e ultimo giro. Con delle maglie bassissime ci portiamo al centro dell'archetto e a questo punto realizziamo 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, entriamo dentro e facciamo altre 2 maglie alte, 1 2, per un totale quindi di 3 maglie alte. Archetto successivo, ricominciamo da capo, andiamo a fare 3 maglie alte, quindi 1 2 3. Archetto successivo, 3 maglie alte, 1 2 e 3, e continuo così per tutto il giro. In ogni archetto vado a fare 3 maglie alte. Vi farò vedere come terminare il giro e come riniziare poi dal primo. Sto terminando quindi il mio quinto giro, ho fatto l'ultimo gruppo di 3 maglie alte, entro nella terza catenella e vado a fare una maglia bassissima, e a questo punto andiamo a fare 3 catenelle e ritorniamo a fare una maglia alta sopra ogni maglia alta, ossia il nostro primo giro. Quindi questi sono i 5 giri che vanno ripetuti fino ad arrivare all'altezza desiderata della manica, fino quindi ad arrivare agli scalfi. Quindi io continuerò a lavorare i 5 giri nella mia lavorazione vera e propria, dove vi ricordo ho montato 84 catenelle con l'uncinetto del 4,5, e vi dirò quante volte ho ripetuto i giri. Vi ricordo inoltre che io sto facendo una canotta corta, non lunga, perché deve andare sopra dei pantaloni e una gonna a vita alta, quindi non deve essere lunga. Allora, per quanto riguarda il top, io sono andata a fare, l'ho ripetuto i miei giri per 1 2 3 4 5 6, però nel fare la sesta volta non ho ripetuto l'ultimo giro, perché sono andata a mettere i miei marcapunti andando a contare i miei archetti. Mi raccomando, io non sto facendo una maglia lunga, la faccio piuttosto corta, perché come vi ho detto, vi avrò detto comunque all'inizio del video indossandolo, questa maglietta, questa canotta, questo top, la devo fare per indossarla sopra dei pantaloni a vita e di una gonna a vita alta, quindi non ho bisogno di farla lunga, mentre naturalmente se dovete farla lunga dovete andare a fare più giri, però cercate di terminare sempre con gli archetti, con il giro con il secondo giro di archetti. Per quanto riguarda gli archetti, io ne ho un totale di 28 e ne ho messi 14 dietro e 14 avanti. Mi raccomando, se avete un numero dispari, quindi non lo so, avete 29, ne andate a mettere 14 dietro e 15 davanti. Le taglie più grandi rispetto a me, come sempre, contate, fate la metà e dividete dietro avanti. Quello in motivo in più, se avete un numero dispari, va sempre sul davanti. A questo punto andiamo a lavorare i nostri giri in giri di andata e ritorno, quindi non più in giri di tutto tondo, e vi faccio vedere appunto come andare a lavorare. Mi raccomando, io il marcapunti in questo caso l'ho messo prima e dopo l'archetto, cioè scusate, nell'ultimo archetto davanti e nel primo dietro, stessa cosa nel primo archetto e nell'ultimo dietro. Quindi adesso vado a togliere il mio primo marcapunti, perché appunto adesso andremo a lavorare i nostri giri. Allora, io devo iniziare quindi in realtà dal nostro ultimo giro del sesto motivo, però diciamo che partiamo a chiamarlo primo giro, così non ci confondiamo. Quindi io vado dentro e vado a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, rientro un'altra maglia alta, nel primo archetto vado a fare solamente 2 maglie alte, nel successivo e per tutti gli altri archetti andrò a fare invece le mie solite 3 maglie alte, fino ad arrivare all'ultimo archetto, dove farò vedere come andare a terminare la lavorazione. Quindi adesso continuo a lavorare, chiamiamolo il nostro primo giro, andando a fare 3 maglie alte in ogni archetto. Sto terminando il primo giro, sono arrivata dove ho il mio marcapunti, quindi nell'ultimo archetto io vado a fare 2 maglie alte, 1 2. Ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il nostro secondo giro, e il secondo giro è semplicissimo, perché andiamo a fare 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, una maglia alta sopra ogni maglia alta,
e continuiamo così per tutto il nostro giro. Vi farò vedere come terminare il secondo giro e come iniziare poi il terzo. Sto per terminare anche il mio quarto giro, quindi vado a fare le ultime 3 catenelle, salto le ultime 2 maglie alte, entro nella terza catenella e vado a fare una maglia bassa. Ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il nostro quinto e ultimo giro e realizziamo 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, 2 catenelle di separazione, entro dove ho la maglia, la catenella e l'archetto, e vado a fare la maglia bassa e poi ricomincio normalmente. 4 catenelle, vado dove ho l'archetto e vado a fare una maglia bassa, 4 catenelle, archetto successivo, maglia bassa. Continuo così fino ad arrivare alla fine del giro. Vi faccio vedere come terminare e come riniziare poi il nostro primo giro. Sto per terminare il quinto giro, ho fatto le 4 catenelle, entro nell'ultimo archetto e vado a fare una maglia bassa, 2 catenelle, prendo il filo, entro dove ho la maglia bassa e vado a fare una maglia alta. E adesso si ricomincia dal primo giro, si gira la lavorazione e andiamo di nuovo a fare questa volta 3 catenelle che sono sta prima maglia alta e una catenella dove una maglia alta dove abbiamo le 2 catenelle, e poi invece in ogni archetto andiamo a lavorare le nostre 3 maglie alte. Ora io non arriverò fino alla fine del giro, però se voi volete arrivare fino alla fine del giro e fare un unico pezzo, qui dovrete terminare facendo maglia alta e una maglia nell'archetto di 2 catenelle e una maglia alta dove abbiamo la maglia bassa. Siccome invece io adesso voglio fare delle micro spalline, adesso cioè delle spalline, quindi adesso io lavorerò facendo altri 2 gruppi di 3 maglie alte, quindi 2 per un totale di 3, e mi fermo nell'archetto successivo facendo 2 maglie alte. E poi una volta finita questa spallina, perché adesso mi girerò con la lavorazione e ricomincerò a lavorare il secondo giro, andrò a fare gli stessi giri per arrivare all'altezza delle spalle anche da quest'altra parte, in modo tale appunto da ottenere queste spalline. Non so dietro se invece lavorerò un unico pezzo, farò delle spalline anche lì, vi farò sapere. Comunque sono delle micro spalline, quindi non farò una spallina esagerata, cioè diciamo per creare uno scollo quadrato più che altro. Quindi adesso continuo a lavorare, naturalmente vi farò sapere quanti giri sono andata a fare per terminare appunto la mia parte avanti, e se dietro ho lavorato sempre un unico pezzo, se anche dietro sono andata a fare le spalline. Allora, piccolo cambiamento, non ho fatto più 3 gruppi di 3 maglie alte per le spalline, ma 2, quindi sono andata a fare 2 maglie alte, 2 gruppi di 3 maglie alte, uno in ogni archetto, e poi 2 maglie alte. Questo perché mi ero accorta che altrimenti il collo mi veniva comunque stretto, quindi ho preferito allargare, e sono andata a ripetere i 5 giri per una volta più di nuovo i primi 2 giri. Dietro ho fatto la stessa cosa, ma ho fatto le spalline più piccole, quindi sono andata a ripetere 2 volte i miei 5 giri e poi ho fatto gli ultimi 2 giri solamente appunto sui 4 archetti, quello dove ci sono le 2 maglie alte e quello dove ci sono le due gruppi di 3 maglie alte. Quindi in totale sono 12 giri, perché ogni motivo ricordiamo che sono 5 giri. Per le taglie più grandi rispetto a me io vi consiglio naturalmente di fare qualche giro in più, quindi per una taglia M io vi consiglio di andare a fare 3 motivi totali sia avanti che dietro, e in questo caso fare le spalline quindi con 3 giri in più rispetto a me. Taglia invece L magari fate un motivo e mezzo davanti che vada dietro, che vada da destra a sinistra, e poi andate a fare i successivi giri per le spalline. Detto ciò, una volta fatto le spalline io le ho cucite e devo decidere se rifinire la maglietta con un giro di maglie basse. Non penso che lo farò per lo scollo, penso che lo farò più che altro per il giro manica. Adesso che me la provo decido, però questa è terminata. Adesso andiamo a fare il cardigan, dove vi ripeto faremo lo stesso punto leggermente modificato. In realtà cambieremo soltanto gli archetti, il giro con gli archetti, perché lo faremo un po' più stretto in modo che non sia largo come questo, però la lavorazione, diciamo, il motivo sarà uguale, però andremo a fare comunque una tecnica diversa, appunto perché faremo una giacca.
terminata la canotta possiamo passare a lavorare la giacca. Allora adesso vi faccio rivedere i gomitoli che abbiamo. Vi ho messo il nero rispetto a prima che avevamo il bianco perché sono andata a recuperarlo per farvelo vedere. Io continuerò naturalmente con la mia tiramisù rossa. Allora, per quanto riguarda invece la lavorazione della giacca, come vi ho detto il motivo è sempre lo stesso, cambiamo perché cambieremo il terzo e il quarto giro leggermente, ma soprattutto verranno cambiati perché comunque andremo a lavorare in giri di andata e ritorno. Le catenelle iniziali, io in realtà vi farò vedere un'altra tecnica che utilizzerò, che sto già utilizzando perché un pezzo già lo sto lavorando, però vi dico che la lavorazione che andiamo a fare adesso si ottiene su un multiplo di un 3 più una catenella, proprio perché lavoreremo in giri di andata e ritorno. Le catenelle iniziali, o quindi le maglie alte iniziali, devono corrispondere alla lunghezza della vostra giacca. Per farci capire, queste sono le nostre spalle, questi sono i fianchi davanti, questi sono i fianchi indietro. Le catenelle da montare devono andare in modo tale da la vita davanti passare per la spalla e andare dietro, quindi dovete misurare questa dai fianchi, spalla fino a dietro per capire quanto dovete fare lunga la vostra giacca. Io con l'uncinetto del 4,5 e con la tecnica che vi faccio vedere ho montato 127 maglie, ottenendo così una lunghezza totale di 92 centimetri, e per me va bene perché vi ho detto non le voglio fare lunghe né la canotta né la giacca, proprio perché devo indossarla sopra dei pantaloni e una gonna a vita alta. Però voi, se la volete più lunga, andate ad aumentare le maglie alte rispettando il multiplo di 3 e ricordandovi che alla fine dovete avere un multiplo di 3 più una, che vi serve appunto per avere l'inizio uguale alla fine. Ora, come vi ho detto, o potete andare a montare le 127 catenelle oppure le altre, il numero che vi servono, oppure potete andare a fare quest'altra tecnica che adesso vi mostro e che vi ho già mostrato in un altro tutorial. Andiamo a fare un totale di 4 catenelle. Prendiamo 2 volte il filo sull'uncinetto, entriamo nella prima catenella e andiamo a fare una maglia alta doppia. Di nuovo 2 volte il filo sull'uncinetto, entriamo nella prima volta, vedete dove abbiamo i 2 fili qui alla base, e di nuovo andiamo a fare una maglia alta doppia e continuiamo così. Quindi andiamo a prendere, scusate, 2 volte il filo sull'uncinetto, entriamo in questi 2 fili di base e andiamo a fare la nostra maglia alta doppia e continuiamo fino ad ottenere il numero di maglie alte che ci occorrono. Entro sempre nei 2 fili di base e vado a fare la mia maglia alta doppia. Quindi 2 volte il filo sull'uncinetto, entro nei 2 fili di base e vado a fare la mia maglia alta doppia. Come potete vedere stiamo ottenendo appunto delle maglie alte, quindi questo sarebbe il nostro primo giro. Se non vi piace la tecnica, come vi ho detto, montate le catenelle e poi andate a fare direttamente il primo giro, quindi tutte maglie alte all'interno dell'archetto di ogni catenella, oppure fate come me. Ve lo faccio vedere ancora. Prendiamo 2 volte il filo sull'uncinetto, entriamo con l'uncinetto nei 2 fili di base e andiamo a fare la nostra maglia alta doppia. È davvero semplicissima come lavorazione. Io adesso arrivo ad ottenere il multiplo che ci serve, quindi conto un attimo per poi passare a farvi vedere 3, 6, 9. Ok, facciamone un altro po' e poi vi faccio vedere appunto il secondo giro e naturalmente anche tutti gli altri giri. Eccomi qua. Allora, io ho fatto un totale di 13 maglie alte per fare il nostro campione, che come vi dicevo è un multiplo di 3 più una. Giriamo la lavorazione e andiamo a fare il nostro secondo giro, quindi 3 catenelle e poi una maglia alta sopra ogni maglia alta, quindi come abbiamo sempre lavorato anche per la canotta, però in questo caso appunto stiamo lavorando in giri di andata e di ritorno, e come vi dicevo avremo una piccola modifica adesso che faremo il terzo e poi anche il quarto giro. Quindi io continuo a lavorare facendo una maglia alta sopra ogni maglia alta per il nostro secondo giro. Sto terminando il secondo giro andando nella terza catenella e facendo una maglia bassa. Ci giriamo con la lavorazione, terzo giro, o vi alzate con una catenella o entrate direttamente e fate la maglia bassa.
Questa volta facciamo 3 catenelle, salto 2 maglie base e vado a fare nella terza la mia maglia bassa. 3 catenelle, salto 2 maglie alte, entro nella terza maglia bassa. 3 catenelle, salto 2 maglie, entro nella terza maglia bassa. Quindi questa è la differenza: nella canotta facciamo 4 catenelle, qui ne facciamo solamente 3, e andiamo a fare questo naturalmente per tutto il giro. Per terminare il giro andiamo sempre a fare 3 catenelle, entriamo nell'ultima maglia alta, quindi nella terza catenella, e andiamo a fare una maglia bassa. Ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il nostro quarto giro. Il quarto giro come facciamo per la canotta, però anche in questo caso cambieremo le catenelle. Iniziamo sempre con le nostre 3 catenelle iniziali, che sono la nostra prima maglia alta, 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto e vado a fare una maglia bassa, e poi 3 catenelle, archetto successivo, maglia bassa, 3 catenelle, archetto successivo, maglia bassa, 3 catenelle, archetto successivo, maglia bassa. Ho deciso di fare 3 catenelle invece di 4, in modo che la lavorazione venga un po' meno forata rispetto alla canotta. Terminiamo quindi facendo sempre questo per tutto il nostro quarto giro. Lo andiamo a terminare facendo sempre 2 catenelle, entrando nella maglia bassa e andando a fare una maglia alta, terminando così anche il quarto giro. Ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il nostro ultimo giro e andiamo sempre a fare 3 catenelle, che sono sta prima maglia alta, entro dentro all'archetto di 2 catenelle, vado a fare una maglia alta e poi vado a lavorare 3 maglie alte in ogni archetto, 2 e 3. Archetto successivo, di nuovo 3 maglie alte, 1 2 3. Archetto successivo, 3 maglie alte. Andiamo a fare questo quindi per tutto il nostro quinto giro, e per terminare faremo una maglia alta nell'archetto di 2 catenelle, una maglia alta entrando nella maglia bassa iniziale, e poi si ricomincia dal primo giro. Quindi si gira la lavorazione, andiamo a fare 3 catenelle e una maglia alta sopra ogni maglia alta. Quindi ripetiamo, i giri rispetto alla canotta non sono cambiati, vanno sempre fatti 5 giri. Quello che cambia è che gli archetti, invece di essere fatti di 4 catenelle, sono fatti di 3 catenelle, e l'unica variante è poi il fatto che noi stiamo lavorando in giri di andata e ritorno. Benissimo. I giri da fare adesso devono corrispondere, vi ricordo che noi questo pezzo va piegato in questa maniera, questa è la lunghezza e questa deve essere la larghezza. La larghezza deve essere qualche centimetro in più rispetto alla spalla, non tantissimo, perché come avrete visto all'inizio del video la mia giacca è una giacca però stretta, non di più una giacchetta che una giacca di quelle larghe, però diciamo che deve essere più lunga di qualche centimetro rispetto alla vostra spalla. Non esagerate, magari 3 massimo 5 centimetri. Io naturalmente adesso vado a finire il mio primo pezzo, vi dirò quante volte sono andata a fare i giri e poi come continuare per poter fare la manica. Allora, io ho ripetuto i 5 giri per un totale di 3 volte e poi sono andata a ripetere il primo giro. Ho così ottenuto 16 centimetri di larghezza e per me sono più che sufficienti. Per le taglie più grandi delle mie vi consiglio taglia M, di andare a fare almeno 4 motivi, mentre taglia L invece andate a fare almeno 5 motivi. Detto ciò, adesso possiamo piegare il nostro rettangolo per poter mettere il marcapunti. Naturalmente qui facciamo combaciare i lati più corti e andremo a continuare la lavorazione dove abbiamo interrotto. Quindi mettiamo le maglie alte iniziali che abbiamo fatto all'interno e continueremo a lavorare i nostri giri sulla manica. Per mettere i marcapunti adesso vi dico come andarli a mettere.
Allora, per mettere il marcapunti, noi, se vi ricordate, abbiamo 127, almeno io per la mia taglia ho 127 maglie, e ho fatto in questa maniera: le ho divise a metà, quindi ne ho messe 63 avanti, 63 dietro. Quando sono andata a piegare, la piegatura viene normale proprio perché andiamo a piegare a metà, però dobbiamo tenere presente che qui va in alto la nostra maglia alta dispari. A questo punto io, per avere lo scalfo che mi interessa a me, e io ho cercato di fare 14 centimetri e mezzo perché non voglio la manica larga, voglio una manica stretta, io sono andata a lasciare poi un totale di 39 maglie, facendo in questa maniera, mettendone appunto 19 da una parte, 19 dall'altra, e la 20ª di entrambe qui in alto, e sono andata a mettere i marcapunti subito dopo. Quindi questo è il mio scalfo e questa sarà la parte che poi andrà cucita in seguito, e qua andremo a lavorare la nostra manica. Ora, per le taglie più grandi rispetto a me, se dipende sempre comunque la manica come la volete, se la volete larga o meno, se la volete stretta. Comunque, se siete taglia S ma non volete la manica troppo stretta come ho fatto io, abbassate il marcapunti, mettendo invece di 19 per lato mettete 20 o 21 maglie per lato, non esagerate altrimenti viene troppo larga. Taglia M io vi direi di arrivare comunque ad avere almeno sui 16 centimetri, taglia L invece di arrivare almeno sui 18 centimetri. Detto ciò, quindi, una volta messo il marcapunti, noi torneremo a lavorare le nostre lavorazioni. Io mi sono fermata dove devo fare il secondo giro, scusatemi, il secondo giro dei miei 5 giri, quindi il giro di maglie alte. Però non vi preoccupate, se voi dovete iniziare con un altro giro, mandate avanti il tutorial, quindi seguite il tutorial finché io non vado a fare il giro che vi interessa a voi, che può essere il quarto, che può essere il quinto. L'unica cosa che dovete tenere ben presente è che dove avete messo il marcapunti, la maglia alta o la maglia bassa che andrete a fare va fatta appunto unendo le due maglie alte. Se non avete le maglie alte ma avete i vostri archetti, contate comunque gli archetti, divideteli comunque a metà e quello dispari mettetelo in alto, e andate quindi a far calcolarvi i vostri centimetri, tenendo sempre presente che dovete avere un numero uguale avanti e dietro, quindi quello dispari in alto. Se non vi trovate, mettete bene, mi raccomando. Detto ciò, quindi io continuo a lavorare sempre con l'uncinetto del 4,5, e come vi ho detto devo andare a fare il giro di maglie alte, quindi io semplicemente mi aggancerò, quindi vado prima con l'uncinetto perché qua ho paura di perdermi le maglie alte, quindi entro prima con l'uncinetto e poi vado a togliere il mio marcapunti. Ok, quindi prendo il filo e vado a fare la mia prima maglia alta, quindi 3 catenelle che equivalgono alla mia prima maglia alta, poi andrò a nascondere il filo e poi lavoro come ho sempre fatto, quindi vado a fare una maglia alta sopra ogni maglia alta. Termineremo il giro, vi farò vedere come andare a fare il nostro terzo giro. Allora, sto terminando il giro, ho fatto la mia ultima maglia alta, entro nella terza catenella e vado a fare una maglia bassissima. Andiamo a fare il terzo giro, ci alziamo con una catenella, rientriamo, andiamo a fare una maglia bassa, 3 catenelle, saltiamo 2 maglie alte, entriamo nella terza e facciamo una maglia alta, 3 catenelle, ricominciamo da capo, saltiamo 2 maglie alte, entriamo nella terza. Andiamo a fare questo per tutto il nostro giro, vi farò vedere come terminare e come iniziare poi quello successivo. Sto terminando il terzo giro, come vedete io per l'ultimo qua salto 3 maglie alte perché altrimenti non mi trovo con il multiplo. Non è assolutamente un problema, si stringe un po' la manica ma di una maglia alta, che quindi non è assolutamente un problema. Quindi io vado a chiudere facendo una maglia bassissima. Con una maglia bassissima vado fino all'altezza del centro dell'archetto e vado a fare il mio quarto giro. Quindi vado a fare maglia bassa e poi 3 catenelle, maglia bassa nell'archetto successivo, 3 catenelle, maglia bassa nell'archetto successivo. Continuo così per tutto il quarto giro, vi farò vedere come terminarlo e come iniziare poi il quinto giro. Ho fatto la maglia bassa nell'ultimo archetto, vado a fare una catenella, prendo il filo, entro nella maglia bassa iniziale, vado a fare una mezza maglia alta. A questo punto possiamo andare a fare il nostro giro successivo, ossia il quinto giro.
vado a fare una maglia bassa e 2 catenelle che sono la mia prima maglia alta, rientro altre 2 maglie alte e poi vado a fare 3 maglie alte in ogni archetto, 1, 2 e 3. Continuo così quindi per tutto il quinto giro, andando sempre a fare 3 maglie alte in ogni archetto. Sto terminando anche il quinto giro, ho fatto le ultime 3 maglie alte, entro nella terza catenella e vado a fare una maglia bassissima e poi si ricomincia con il primo giro, quindi si va a fare una maglia alta sopra ogni maglia alta. Potete fare le 3 catenelle o come sempre prendere il vostro filo, tirarlo dietro, andare a fare una maglia bassa e una catenella e poi una maglia alta sopra ogni maglia alta. Quindi si vanno a lavorare sempre questi giri fino ad arrivare ad avere la lunghezza della maglia desiderata, della manica, scusate, desiderata. Io vi dirò quante comunque volte ho ripetuto il giro. Allora, io ho ripetuto i giri per 8 volte, ho terminato con i giri con gli archetti. Mi piace molto il fatto che sia terminato così perché non ha, gli dà un po' più di movimento. Adesso andrò a fare la stessa parte, di nuovo la stessa lavorazione, quindi di nuovo monterò lo stesso numero di maglie alte, lavorerò lo stesso numero di giri e farò la manica esattamente come ho fatto, quindi andiamo a fare un altro pezzo totalmente uguale. Ho terminato entrambe le parti, questa è una manica e questa è una parte e questa è l'altra parte, e adesso le devo andare a cucire insieme nella parte dietro. Cucirò partendo dal basso fino ad arrivare all'alto, lasciando almeno 5 o 5 o 7 centimetri, poi vi dirò bene mettendo il marcapunti e arrivando alla cucitura prima di fermarla, però penso che almeno 5 o 7 centimetri li lascerò aperti e poi farò un giro di maglie basse attorno a tutta l'apertura, o uno o due, anche in questo caso vi farò sapere, o fate un giro di maglie basse o fate due giri di maglie basse o fate un giro di mezze maglie alte. Io penso che andrò più a fare 2 giri di maglie basse, e mi raccomando, quando siete qui nell'angolo che dovete andare a fare giri, dove abbiamo questo archetto, andiamo a fare 2 maglie basse in modo che venga la curvatura, quindi questa è l'unica cosa. Poi faremo una maglia bassa sopra ogni maglia alta e qui una maglia bassa dove abbiamo ogni maglia alta e una maglia bassa, se volete, anche nel forellino piccolo. Quindi io adesso vado a cucire e poi vi dirò se alla fine ho fatto 1 o 2 giri di maglie basse. Allora, io alla fine ho cucito le mie 2 parti partendo dal basso e ho lasciato liberi 10 centimetri. Invece come rifinitura ho fatto, come vi ho detto, dei giri di maglie basse, alla fine ne ho fatte 3 invece che solamente 2, questo perché volevo dare ancora un po' più di struttura alla lavorazione. Mi raccomando, ricordatevi solo nell'angolo, quando andiamo a fare l'angolo, di fare nelle 2 maglie alte dell'angolo 2 maglie alte sopra ognuna delle 2 maglie alte dell'angolo, in modo appunto da aumentare l'angolo. Quindi la giacca è terminata.